Oggi siamo a Villa Eugenia, in questa villetta, posizione davvero pazzesca, corte autonoma, sia in questo lato che all'ingresso, sia nell'altro lato. Costruzione recentissima, finiture al top. Venite, siamo al piano terra di questa meravigliosa abitazione, 120 metri al piano terra, un unico livello, 2 ingressi, c'è uno studio nell'altro lato con un accesso autonomo ed un bagno e la scala che va all'interrato, quindi siete un medico, siete un avvocato, siete un libero professionista, comunque avete un genitore che vuole la sua privacy, avete l'altra camera con il bagno con ingresso autonomo, camera o studio. Comunque sono 120 metri tutti su un unico livello, cucina a vista e un salone enorme. Scala totalmente in resina, il tavolo idem, parquet in legno miele, massello, molto bello, i termosifoni d'arredo, guardate che parete, casa fantastica. Doppio infisso, all'esterno naturalmente siamo in inverno, ben curato, questa è la corte del retro, questi pali in cemento sono tutti illuminati dai faretti, molto belli perché è un gioco di luce, c'è una luce che vibra. Molto bella. Qui è tutto pavimentato. Questo è il motore della jacuzzi, questo fruscio. Venite, allarme perimetrale volumetrico, ascensore. Il neo di queste case sarà sempre quello. Qui abbiamo l'ascensore. È un montacarichi, però per l'utilizzo di un'abitazione privata è molto comodo. Seguitemi che vi mostro tutto il resto della casa, abbiamo da vederne molte, quindi tutta la zona notte, il sottotetto e il seminterrato. Venite, questo è tutto il parquet che troviamo sotto, ce l'abbiamo per tutta la zona notte, circa 90 metri quadri, l'ascensore serve tutti i piani. Partiamo dalla padronale, che è questa, camera enorme, totalmente armadiata, questo è tutto armadio, balcone, camera, ripeto tutti gli armadi, quindi lo spazio non manca assolutamente, c'è il climatizzatore ed un bagno interno con cabina doccia. Finestrate, il bagno, porta scorrevole, quindi non abbiamo problemi di spazio. Camera enorme, altra camera, matrimoniale, finestra, molto bella. Un bagno con vasca, anch'esso finestrato, sempre termoarredo. Qui è stato recuperato nel sottotetto questo angolo. Questa è un'altra camera, oggi è usata come cabina armadio, ma fondamentalmente è una camera con balcone. Venite sopra, scala è sempre in legno, contapassi. Questa è una mansarda open space, camera è una ragazza che se la gode a 360 gradi perché sta da sola, autonoma. Fotovoltaico nell'altro lato, questo è l'inverter dell'impianto, la climatizzazione è tutta nella zona notte, il piano giorno non è mai stata messa perché a dire dei venditori non serve, quindi la casa è ben areggiata. Manca tutto il piano interrato dove c'è un caminetto, bella taverna, ulteriore spazio cucina. Vogliamo chiamare l'ascensore, andiamo sotto? Siamo usciti dal montacarichi, fantastico. Questa è tutta la taverna. Angolo TV, ulteriore spazio letto, è un open space, comunque i termoarredo sono anche qui e ha la stessa finitura di sopra, non c'è il parquet ma c'è un grès porcellanato effetto resina. Questa è una stanza lavanderia, qui locale tecnico, caldaia, sala macchine, qui tutta la parte taverna, garage doppio, triplo forse. Serranda elettrica naturalmente, anch'esso tutto allarmato. Qui l'ascensore serve tutta la casa. Riepiloghiamo tutti i metri quadri, 120 metri piano terra, cucina abitabile, salone enorme con ascensore a vista e la scala che serve zona notte e lo studio con ingresso separato ed un bagno. Al piano primo abbiamo 90 metri, 3 camere e 2 bagni. Piano sottotetto mansardato sono circa 20 metri con un terrazzo di 10. Balconi per tutta la casa, quindi su tutte le camere c'è un balcone. Il piano seminterrato sono circa 90 metri quadri, un garage di 50. La corte su entrambi i lati siamo intorno ai 150 metri. Questa è pavimentata e l'altra a giardino. Zona Villa Eugenia, vi aspettiamo in agenzia per tutti i dettagli. La vendita è super riservata, quindi venite in ufficio che ve ne parlo.